inserire la password 1 password 2 centrale di 5 sensori 8 registra contatto elettrico inserire il seriale del contatto elettrico tremere back e riusci aziona il contatto elettrico tremere back e riuscire salvataggio ok tremere back e riuscire ok per confermare aziona il contatto elettrico tremere back e riuscire salvataggio ok tremere back e riuscire ok aziona il contatto elettrico tremere back e riuscire salvataggio ok tremere back e riuscire ok, per confermare, 1, 1 esce, dai settati, 1, controlla contatto elettrico, 1, controlla, inserire il seriale del contatto elettrico, premi 1, per accendere, 2, per spegnere, premi back, per menù precedente, interruttore elettronico, 1, interruttore, già acceso, interruttore elettronico, 2, interruttore, già acceso, interruttore elettronico, 2, interruttore, già acceso, inserire il seriale del contatto elettrico, 3, premi 1, per accendere, 2, per spegnere, premi back, per menù precedente, interruttore elettronico, 3, interruttore, già acceso, interruttore elettronico, 3, interruttore, 1,